Te la ricordi a giugno desta dieta, quando che incombe la prova costume, per da'na linea che te faccia assume parvense d'ommo che è de' sto pianeta. Così che fai? Rinuncia a ogni dorsiume, a pane e pasta manco fussi asceta, te scopri tutta un botta a fare l'atleta, quando te sporto non c'hai manco un barlume. Solo che un mese certo non ti abbasta, per tiraggiù la ciccia che ti appansa, de' un anno da trippato a pane e pasta. Così che quando è luglio regolare, che arriva il tempo di tornare in vacanza, dici, quest'anno non mattire il mare. Grazie. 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 Grazie.